Gareggiamo o restiamo qui parcheggiati tutto il giorno? Cominciamo subito! Ora ti mostro un paio di cose! Quante? Corra qui! Meraviglioso! Su! Su! Ora festeggiamo! Mi piace che sia andata così! Mettemi questo! Sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Thank you! See you later! Satellite laser acquired! Guarda come fino! Su! Ha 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 ha! Corra qui! Farewell! Satellite laser acquired! Meraviglioso! Dov'è andato così veloce! This isn't standard procedure but it is fun! Su! Corra qui! Satellite laser acquired! Mi spiace che sia andata così! Mi spiace che sia andata così! Ci sono le altre macchine da corsa! Vado di sotto, io sono pronto! Ora festeggiamo! Lo v'è andato così veloce! Corra qui! Posso vincere qualunque cane così! Ad là! Cosa! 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 Cosa!